dammi mio dio l'innocenza del matto il passo del felino il brillare delle lucciole la lungi miranza della lince la regalità dell'aquila in cambio ti cedo la mia voce che profuma di tutti gli olivi del mondo che narra degli invisibili e talvolta racconta l'amore grazie a tutti donna è il nome del futuro congiunge nello sguardo cielo e mare nell'anima alimenta il fuoco sacro grazie a tutti grazie a tutti